Incarto caramelle di uva passita, con sensazioni semplici, e il fascino del brusio mi spinge lontano, fino, all'attimo che colsi in morbida, perlate di rugiada, forse le labbra, forse le bacche rosate, al culmine dei semi. Incarto caramelle di uva passita, con sensazioni turbolente, e lo struscio di carta con torta mi spinge lontano, fino ai giochi tra i muschi morbida, in un taglio di luce, forse le dita, forse le labbra rosate, al culmine dei sensi. Incarto caramelle di uva passita, con sensazioni allucinanti, e lo sfascio di stagnola stracciata mi spinge lontano, fino al soffio spento, morbida, domani all'alba, forse una rete, forse le dita rosate, attalagliate al collo. Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie per la visione!